La Fondazione Rete Lirica delle Marche presenta Tempo Ritrovato. Video poema musicale scritto e diretto da Cecilia Ligorio e Benedetto Sicca, da un'idea di Luciano Messi e Cecilia Ligorio. Le musiche di Morricone, Bizet, Rossini, Mozart, Handel e Cohen sono eseguite al pianoforte da Claudia Foresi e Cesarina Compagnoni, insieme agli ensemble dell'Orchestra Filarmonica Marchigiana e dell'Orchestra Sinfonica Gioacchino Rossini. Attraverso la musica, le parole e il canto, viene elaborato il viaggio interiore di un giovane uomo, interpretato da Simone Tangolo. È sera. Simone è sprofondato in pigiama nella penombra del suo soggiorno, su una poltrona di pelle. Alla sua destra si trova una pianta e a sinistra una lampada da terra con paralume beige, un tavolino di legno su cui è poggiata una boccia piena d'acqua con un pesce rosso. Di fronte il televisore. Sulle note di Morricone nel film C'era una volta in America, l'uomo si addormenta e sogna di perdersi tra i corridoi d'un teatro che portano al palcoscenico. Ad accompagnarlo nel suo percorso una giovane donna, interpretata dal mezzosoprano Francesca Di Sauro. All'inizio indossa una sottoveste di raso bianca con sopra un lungo cardigan grigio e fuma una sigaretta. Poi, fasciata in un abito corto rosso scuro, veste i panni di Carmen nell'omonima opera di Bizet. Più avanti è Isabella, nell'opera L'italiana in Algeri di Rossini. Infine è La donna cherubino delle Nozze di Figaro di Mozart. Delle lucine rosse, un po' sfocate, si muovono sullo schermo nero. Delle mani le toccano. L'ultima volta che ci siamo parlati, l'ultima volta che hai dimenticato le chiavi, l'ultima volta che ti perdono, l'ultimo silenzio, l'ultimo boccone, l'ultimo bicchiere, l'ultimo treno, silenzio, l'ultimo silenzio, l'ultimo sospiro. La luce della lampada è soffusa. Simone è seduto davanti al televisore acceso. Fa zapping. Lo stesso Antonsen, infatti, ci racconta. Alleluia, è un inno, è un canto di gioia, capisce? La nostra vita è piena di conflitti. Ma ci sono momenti nei quali possiamo... Si alza. Ritrovarci. Capisci? Ogni alleluia è un desiderio espresso con entusiasmo, con emozione. Non è un omaggio alla persona adorata, a un idolo. Torna con un bicchiere di latte, dove inzuppa un biscotto. È l'alleluia dell'orgasmo. Capisci? È un ode alla vita, all'amore. Chiunque ascolti chiaramente l'alleluia scoprirà che è una canzone che parla della vita sulla terra, dell'affermazione della vita, del sesso. Cambia di nuovo canale. Oh, stato bella. Sono anni che non la vedo. Adesso è una grande estate. Ripete le battute del film. Perché non si capiva? I vincenti si riconoscono alla partenza. Riconosci i vincenti e i brocchi. Chi avrebbe puntato su te? Io avrei puntato tutto su te. Avresti perso. Che hai fatto in tutti questi anni, Nodos? Sono andato a letto presto. Si addormenta. Compaiono di nuovo le lucine rosse, che lasciano poi spazio a dei violinisti.
Simone si risveglia nel suo soggiorno, non più a casa, ma sul palcoscenico di un teatro. Seduta ai piedi della poltrona, fuma una sigaretta. L'ultima volta che ci siamo parlati. L'ultima volta che hai dimenticato le chiavi. La donna saluta il pesce. L'ultima volta che ti perdono. Ultimo silenzio. L'ultimo boccone, l'ultimo bicchiere, l'ultimo treno, l'ultimo silenzio, l'ultimo sospiro, l'ultima sigaretta. L'uomo si alza in piedi sulla poltrona e scompare. La donna si siede al suo posto. I violinisti, sul palco, continuano a suonare. Ultimo addio. Le luci sul palco si spengono. Su fondo nero appare la scritta Tempo ritrovato. Il soggiorno è ora in platea. La poltrona dà le spalle al palco. Quando mi sveglio al mattino e penso a me, piccolo piccolo, con i piedi sul mondo, la cosa che mi viene in mente per prima di tutto, prima del caffè, è il silenzio. Lo ascolto e lo osservo, il silenzio. E lui osserva me. L'uomo legge il giornale, seduto sulla poltrona. Sospiro l'ultima sigaretta. L'ultimo. Nel silenzio mi manchi. L'ultima volta dicono di aspettare. Volta e io casco sempre qui dentro. L'ultimo bicchiere. Dove le cose pesano, molto di più del loro significato. Qui dentro il silenzio grida forte. Mi manchi. Tanto. Sul tavolino una tazzina di caffè e un posacenere con la sigaretta accesa. Appoggia il giornale sulle gambe, poi lo chiude. Esiste un dolore pulito. Io non lo conosco. A me manca l'arte dell'accettazione. L'ultimo bicchiere. L'ultima volta che ci siamo parlati. Treno. L'ultimo. Silenzio. Beve il caffè, poi osserva il pesce. L'ultima sigaretta. L'ultimo treno. L'ultimo sospiro. A me manca l'arte dell'accettazione. Quella ce l'avevi tu. A me manca. Cazzo. Mi manchi. Cammina verso il palco. Non ce la faccio. Non ce la faccio.
Sul palco, la donna è distesa su lenzuola rosse, tra petali di rose. Dove mi hai rinchiuso? Dove ti cerco? Dove ti trovo? Dove sono? Simone esce dalla platea. Dove sei? Ovunque ti cerchi non trovo che il vuoto. A domesticare il silenzio, a domesticare la paura. Correre, correre, correre. A domesticare le ombre dei luoghi abbandonati. Corre tra i corridoi del teatro. Dove ti cerco? Paura. Correre, guarire. Si guarisce qui dentro. Correre, dove sono? Guarire, dove mi è rinchiuso? Si guarisce qui dentro. Guarire, dove sono? Le cose gridano, io non le sento. Le cose piangono, Dio non le ascolto. Dove ti trovo? Resto inchiodato a questo luogo, senza luogo, dove le cose pesano. Pesano molto di più del loro significato. Guarire, correre, correre, correre. Dove sei? Qual è il posto giusto a cui assegnare il tuo nome? Come smettere di parlarti e rinunciare alla tua assenza? Entra in un palchetto, dove trova gli oggetti del suo soggiorno. Sulla poltrona sono poggiati un frac e un cilindro nero. Addomesticare il silenzio. Addomesticare la paura. L'uomo, ancora in pigiama, indossa il cilindro. Addomesticare le ferite. Il sipario rosso si apre. Sul palco una tenda di lucine fucsia e la scritta «Lei» in bianco su fondo rosso. Qual è il posto giusto a cui assegnare il tuo nome? Entra la donna. La cerimonia degli addii si arricchisce ogni giorno di nuovi appuntamenti. Indossa un abito di paillette rosse con scollo all'americana e gonna ampia sotto al ginocchio con spacco laterale. Ai piedi, scarpe nere con il tacco. La donna si appoggia alla scritta. Il giusto posto per lei è all'interno. Il giusto posto per me è all'esterno. L'uomo, che ora indossa il frac, la raggiunge scavalcando il palchetto.
La donna gli si avvicina, seducente. L'ultimo boccone, l'ultimo bicchiere, l'ultima sigaretta. Lui le sfila le scarpe. L'ultima volta che ti perdono. Questo velo è troppo basso. Lei lo spinge a terra. Quelle piume un po' girate. No, così. Voi mi inquietate. Io sola saprò far. Bella quanto io bramerei. Temo a lui di non sembrare per lui che adoro. Lui la stringe a sé. Le bacia la mano. Turco caro, già ci sei, un colpetto e ti cascar. Turco caro, un colpetto, un colpetto, un colpetto e ti cascar. Turco caro, un colpetto, un colpetto e ti cascar. Turco caro, già ci sei, già ci sei, già ci sei. Un colpetto di cascar, turco caro, un colpetto di cascar, turco caro, un colpetto di cascar, sì, sì, un colpetto di cascar, sì, sì, un colpetto di cascar, e dei cascar, e dei cascar, e dei cascar. Lui porge il viso per essere baciato, ma la donna scompare dietro alla scritta. L'uomo si guarda intorno. Il silenzio. Il silenzio. Attraversa la tenda di lucine che si muovono. Il mondo che leggo attraverso il principio di causalità è un oltraggio ai misteri della vita. Il mondo che leggo fuori di qui, nel riflesso delle mie lacrime, è una reminiscenza. Il silenzio nel silenzio. Il silenzio che cura. Il silenzio segreto. Esiste. Il dolore pulito esiste. Quando mi sarò consolato, perché ci si consola sempre, sarà stato bello averti conosciuto.
La donna riappare, di spalle. È vestita come lui, con una camicia da frac. Lui le si avvicina. Lei gli accarezza il petto, poi gli prende la mano. Danzano, stretti l'uno all'altro. La donna scompare. Simone cade a terra. È solo e indossa di nuovo il pigiama. La musica spegne il fuoco del dolore ed attizza quello della grazia. Purificato il cuore dal silenzio, dalla perdita, dall'assenza, dalla memoria, l'occhio vede bene l'anima solo attraverso la musica. Si rannicchia a terra. Piange disperatamente. L'ultima volta. L'ultima volta che ci siamo parlati. L'ultimo addio. L'ultima volta. Le mani della donna gli accarezzano il viso. Lui poggia il capo sul suo grembo. Thank you.
il viso della donna sfiora quello di lui. Lui si calma fino a chiudere gli occhi. A te, che mi hai lasciato senza che io ti potessi accarezzare, restituisco i nostri giorni mancati, che mi ostino a non vedere perduti, grazie alla musica, per colpa della musica. A te, che mi hai concesso di dirci addio, mentre sapevamo di farlo. Restituisco la dolcezza della nostra solitudine, mano nella mano. Simone si risveglia nella sua casa. È giorno. Prossime settimane continueremo ad applicare il sistema che prevede le regioni colorate, gialle, arancioni e rosse. È un sistema che sta funzionando, che si sta rivelando efficace. In particolare questo meccanismo ci sta permettendo di dosare i nostri interventi. Si sgranchisce il collo seduto sulla poltrona. Su base territoriale. Nel giro di appena un mese abbiamo piegato la curva dei contagi. Nota la sigaretta ancora accesa sul posacenere. Ma c'è un aspetto che non ci consente distrazioni, che non ci permette di abbassare la guardia. Se affrontassimo con le misure proprie delle aree gialle, la spegne e si strofina gli occhi. Sarebbe pressoché inevitabile una nuova impennata della curva di contagio. E per questa ragione che siamo costretti a introdurre un piano di misure che prevedono ulteriori restrizioni. Si alza di scatto e spegne il televisore. Poi la lampada. I heard there was a secret chord that to be played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Guarda fuori dalla finestra. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor phone, major lift. Esce di casa. The buffer king composing, hallelujah, hallelujah. Indossa cappotto e pantaloni neri. Cammina per strada, con le mani nelle tasche. Passa davanti al Teatro della Fortuna di Fano. Maybe there's a God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody without drew you. Continua a camminare, la città è deserta. It's not a cry that you hear tonight, it's not somebody you've seen the light, it
It's a cold and it's a broken. Hallelujah. Giunge davanti al teatro Ventidio Basso di Ascoli Piceno. Hallelujah. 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 Cammina per una discesa che lo conduce al teatro dell'Aquila di Fermo. I did my best, it wasn't much. I couldn't feel, so I tried to touch. I told the truth, I didn't come to fool you. Infine arriva al mare, il cielo è grigio. And I even told it all went wrong. I stand before the Lord of song, with nothing on my tongue. Hallelujah. Si toglie le scarpe e i calzini. Arrotola l'orlo dei pantaloni. Si avvicina all'acqua che gli bagna i piedi. Osserva l'orizzonte. In alto a destra appare la scritta «Per ogni ultimo addio». L'audiodescrizione è stata realizzata da ALI, Accessibilità, Lingue, Inclusione, per la Fondazione Rete Lirica delle Marche. L'editing è a cura di Mauro De Santis. Voce, Sonia Barbadoro. Grazie per l'ascolto.